sta per partire alle ore 18 dell'11 agosto 2018 la Clover Run, la prima edizione di Ostiglia. C'è pieno di ragazzi, i quali fanno tutti insieme dall'età di noi due, che andremo come due pazzoidi in giro per Ostiglia ad annunciare la Clover Run 2018. Potevate venire anche voi. Ciao! Tra poco la corsa che partirà è nata da un'idea dei ragazzi che volevano sfruttare un tempo, un'opportunità che ci aveva dato l'amministrazione per questa sagra di Ostiglia, che è la sagra di San Lorenzo, e ci hanno offerto questa possibilità di avere una giornata tutta nostra. I ragazzi avevano avuto l'idea di creare questa Clover Run, cioè un misto di color run con i colori, ma che finirà in piscina a differenza dalle altre feste. Questo gruppo si chiama Clover come il trifoglio, è formato da circa 30 ragazzi di varie età che vanno dai 15 ai 22 anni. Ci sono 2 educatori, però è organizzato tutto dai ragazzi, le idee partono da loro e l'organizzazione stessa degli eventi viene dai ragazzi, quindi è proprio bello per questo. Si svolgerà sull'argine, prenderà la maggior parte di Ostiglia e ci saranno 6 tappe dove si potranno lanciare il colore, ci sarà musica, vocalist, DJ, sarà la vendita dell'acqua e finirà tutto in piscina. Questa festa ha cercato di coinvolgere bene o male tutto il territorio di Ostiglia, soprattutto prendendo la parte centrale del paese, che è la piazza Cornelio, ma anche le vie del centro dove ci sono tutti i negozi, così. L'idea nasce da un gruppo di giovanissimi che fanno parte di un progetto di politiche giovanili che va avanti da 2 anni e hanno già fatto 3 feste, una sfilata di moda e adesso hanno avuto l'idea di fare questa diciamo Clover Run. E la cosa bella, che è già un successo al di là della partecipazione, è che è stato coinvolto il territorio, per cui è stato coinvolto l'oratorio, la Proloco, associazioni sportive e questa è la cosa più bella ed è già un successo, per cui siamo molto contenti anche di dare spazio ai giovani, alle loro idee e di assecondarli e di stare tutti insieme. Dai, con le mani! Sì, così!